Sia lodato Gesù Cristo. Fratelli e sorelle, Giuseppe e Maria hanno osservato tutte le regole liturgiche, tutta la loro religione ebraica, facevano ogni cosa, hanno osservato, hanno obbedito e ci interpellano anche oggi di obbedire al nostro calendario liturgico, alla liturgia, agli esercizi di pietà. Tutto ciò che ci prescrive la nostra Chiesa oggi, noi lo dobbiamo fare. Quando il bambino nasce, dobbiamo pensare subito a battezzarlo. I sacramenti, prima di vivere insieme, bisogna sposarci. Dobbiamo essere fedeli. I sacramenti li dobbiamo prendere come la Chiesa ci prescrive. Se non hai mai fatto la cresima, la devi fare. Se non hai fatto la comunione, la devi fare il battesimo. Allora, è in questa osservanza della loro liturgia, delle norme della loro religione, che Giuseppe e Maria portano il bebè Gesù al Tempio per offrirlo al Signore, perché è detto che ogni maschio primogenito sarà sacro al Signore. Allora, obbediscono a questo. E Maria si presenta anche al Tempio per la sua purificazione, perché la legge prescriveva che quando la donna partorisce è impura, si deve presentare al Tempio per la sua purificazione. Mentre noi sappiamo benissimo, anche Maria lo sapeva, che lei non era impura, però ha osservato questa legge nella sua umiltà, presentandosi al Tempio per la purificazione. Dunque, quando la Chiesa dice ci dobbiamo confessare, bisogna obbedire, non è dire no, fai 2, 3, 4, 5, 6 mesi senza confessione dicendo ma io non ho peccati, non ho fatto niente. Io non ho ucciso, non vedo che cosa ho fatto. Mentre anche i santi si confessavano ogni giorno, ogni 2 o 3 giorni si confessavano. E tu non ti confessi. La nostra salvezza si trova anche nell'obbedienza a ciò che la Chiesa ci prescrive di fare. La Chiesa ci dice di non mancare alla messa di precetto, cioè la messa di domenica e le feste, perché c'è un bene per noi. Anche se hai raggiunto un livello di santità veramente molto alto, ma non puoi trascurare la messa, non puoi trascurare la preghiera, l'Eucaristia. Allora, Maria e Giuseppe ci interpellano. Portano Gesù al Tempio. Lo potevano fare anche nella grotta, a casa loro, dicendo ma noi siamo santi, siamo 2 santi. Signore, ti offriamo il bambino, non serve portarlo al Tempio. Potevano anche fare questo, ma non l'hanno fatto. Hanno osservato alla lettera ciò che prescriveva la legge. Perché quando osserviamo alla lettera ciò che prescrive la legge di Dio, entriamo anche nella volontà di Dio. Si compiono altre cose. Vedete, Giuseppe e Maria portano Gesù al Tempio. Nel frattempo, lo Spirito Santo aveva già ispirato Simeone che tale giorno, a tale orario entrerà nel Tempio il Messia. Perché tutti gli ebrei pregavano, aspettavano la consolazione di Israele, cioè la venuta del Messia, la venuta del Salvatore. Anche Simeone, essendo un uomo pio e giusto, pregava, chiedeva questo. Come anche oggi
il cristiano, veramente cristiano, prega per la venuta del regno dei cieli. Prega, dice Gesù, vieni a prenderci. Vieni, Gesù, come lo dice San Paolo, vieni a prenderci. Gesù aspetta il rapimento. Gesù quando verrà a prenderci per portarci in paradiso. Il vero cristiano prega così. In quei tempi gli ebrei pregavano, aspettavano la venuta del Messia. Il vero cristiano oggi aspetta la seconda venuta di Gesù. Prega, aspetta questa venuta di Gesù. Non vive in modo mondano, in modo disordinato, senza lo scopo della vita, senza il fine ultimo della vita. Il nostro fine ultimo è incontrare Dio, vivere con Dio. Il vero cristiano prega, chiede l'incontro con Dio, chiede la morte santa, chiede Gesù, se devi venire in questo mondo, vieni a prenderci per portarmi in paradiso. Il vero cristiano prega così, perché oggi molti cristiani hanno messo le radici nelle cose del mondo a tal punto che non parlano dell'eternità. Per loro devono stare bene su questo mondo, basta. Le loro intenzioni riguardano le cose di questo mondo, per stare in buona salute, basta. Stare bene economicamente, stare in buona salute, ecco che cosa chiedono a Dio. Non manca la dimensione dell'eternità. Ma il vero cristiano, illuminato dello Spirito Santo, chiede l'eternità, chiede di andare in paradiso, chiede che Gesù venga, aspetta il secondo ritorno di Gesù. Allora, Simeone era un uomo pio e giusto, aspettava la consolazione di Israele, cioè la venuta del Messia, e lo Spirito Santo era su di lui. Il vero cristiano oggi ha lo Spirito Santo, vive illuminato dallo Spirito Santo, si lascia guidare dallo Spirito Santo, è illuminato dallo Spirito Santo, è guidato dallo Spirito Santo. Lo Spirito Santo li guida nel suo cuore, non va come un cieco che non sa dove andare, da dove viene, dove deve andare. Il vero cristiano anche oggi nel profondo del suo cuore sa la cosa giusta da fare e quella che non è da fare. Ma purtroppo molti cristiani oggi vivono come dei ciechi che non vedono, che non sentono, che non percepiscono niente, non hanno neanche ciò che si chiama il sesto senso. Non percepiscono niente, non sentono niente. Li possono trascinare come delle pecore che vanno al macello, li portano al macello, non si rendono neanche conto che questa cosa porta alla rovina della mia anima. Fratelli e sorelle, vi invito ad avere lo Spirito Santo, a lasciarvi guidare dallo Spirito Santo, a invocare lo Spirito Santo che vi deve guidare. Soprattutto in questi tempi che stiamo vivendo, a non lasciarvi manipolare dagli ingannatori che sorgono a destra, a sinistra, oppure anche da un pastore cieco che non vede, è un cieco, guida i ciechi. Voi dovete essere delle pecore che vedono, anche se vengono trascinate da un pastore cieco, ma non cadono nel burrone. Allora, Simeone era pieno di Spirito Santo, un mostro dello Spirito Santo, si reca al Tempio e in quel momento che portavano il bambino Gesù, il bebè Gesù, ha potuto vedere il bebè Gesù. Ecco perché accoglie il bebè Gesù tra le braccia e comincia a benedire Dio dicendo: ora puoi lasciare, oh Signore, che il tuo servo vada in pace secondo la tua parola. Dunque, vada in pace. Io adesso posso morire,
nella pace, perché ho visto, ho toccato. Perché i miei occhi hanno visto la salvezza. Vedendo Gesù, Simeone capisce che questa è la salvezza, è la luce, preparata davanti a te, davanti a tutti i popoli. Luce per rivelarti alle genti e gloria del tuo popolo Israele. Gesù è luce. Non è Maria né Giuseppe che informa Simeone che il nostro figlio è la luce, il nostro figlio è il Salvatore. No, è lo Spirito Santo. Fratelli e sorelle, questo è il tempo di lasciarci guidare dallo Spirito Santo. Vi supplico, lasciatevi guidare dallo Spirito Santo. Mettetevi spesso in preghiera, invocando lo Spirito Santo. Fate una vita che permette allo Spirito Santo di parlarvi. Perché se vivete nel peccato senza la parola di Dio, lo Spirito Santo non vi illuminerà mai. Se serbate il rancore nel cuore, la vendetta, la cattiveria, la gelosia, la lussuria, l'invidia, lo Spirito Santo non vi illuminerà mai. Allora, in quel momento Giuseppe e Maria si stupivano delle cose che si diceva del bambino. E poi Simeone fa anche una profezia. Dice alla madre, cioè a Maria, ecco, questo tuo figlio è qui per la caduta e la risurrezione di molti in Israele. È come segno di contraddizione. Anche oggi, fratelli e sorelle, Gesù rimane sempre segno di caduta e di risurrezione per molti, per noi oggi. Ci sono quelli che cadono a causa di Gesù, non accettano, dicono è troppo duro. Come mai Gesù può permettere questa cosa? Non accettano, sono scandalizzati. Quelli che vivono con il pensiero del mondo non accettano l'insegnamento di Gesù, è uno scandalo per loro. Cadono, si perdono, non accettando l'insegnamento di Gesù, non accettando le esigenze di Gesù. Fratelli e sorelle, non possiamo seguire Gesù senza abbandonare qualcosa. Gesù ci chiede sempre di abbandonare. Gesù ci chiede sempre di fare l'inversione di marcia. Non possiamo seguire Gesù senza fare l'inversione. Vedete, i re magi, dopo aver adorato Gesù, non sono ritornati per la strada di Gerusalemme, sono ritornati per un'altra strada. Non possiamo incontrare Gesù, adorare Gesù e ritornare per la stessa strada. Automaticamente le cose cambiano sempre. Dunque Gesù è segno di contraddizione. Se nella tua vita non si nota questo, la contraddizione con il mondo, significa che non hai mai incontrato Gesù. Se stai sempre d'accordo con il mondo, fai le cose che il mondo vuole, non c'è contraddizione, significa che tu non hai conosciuto Gesù, non lo hai mai incontrato. Il segno chiarissimo di aver incontrato Gesù è la contraddizione, cioè ci sono delle cose che tu fai che la gente del mondo non sopporta, non vuole. Se tu hai incontrato Gesù una volta, andavi nella discoteca, oggi non puoi continuare ad andare nella discoteca, pretendere di aver incontrato Gesù.
ci deve essere un cambiamento. Andavo nella discoteca, spinelli prendevo, birra ne bevevo a gogo. Ma oggi che ho incontrato Gesù non faccio più queste cose. E gli amici di una volta devono assolutamente diventare i nemici tuoi. Ti guardano con un cattivo occhio, come un traditore. Le cose che facevate insieme, oggi tu non le stai più facendo. C'è la contraddizione. Se non c'è la contraddizione, significa che non hai incontrato mai Gesù. Una volta, forse il tuo marito, la tua moglie, non ti vedeva mai alzare all'alba come metterti in ginocchio e cominciare a pregare. Ma se hai incontrato Gesù, qualcosa deve cambiare. Se hai incontrato Gesù, prima di dormire, i 30 ultimi minuti devono essere consacrati alla preghiera. Significa che uno ha incontrato, ama Gesù. Allora il tuo marito ti guarda, ma come mai? Mi lasci guardando, tu ti piace porta a porta, come mai lasci porta a porta, vai a pregare? Si deve vedere questa contraddizione tra la vita di prima e la vita di ora, tra il comportamento dei tuoi amici di una volta e il comportamento di oggi. Anche i parenti tuoi devono notare questo, altrimenti non hai incontrato Gesù. No, ti stai ingannando, perché molti vivono nell'autocompiacimento, vivono nell'inganno, pensano di seguire Gesù addirittura, pensano di stare con Gesù, addirittura pensano di andare in paradiso quando muoiono, mentre andranno sicuramente in inferno con la vita che stanno facendo. Si ingannano, molti si ingannano oggi, fanno una sequela di Cristo superficiale, seguono Cristo superficialmente e credono di seguire Cristo. Addirittura hanno anche il coraggio di rimproverarti. Ma stai esagerando. Ma vuoi diventare sacerdote? Vuoi diventare monaca? Mentre tu stai seguendo Gesù, stai facendo la cosa giusta. Ma con questi digiuni non è che morirai? Ma io non ho mai sentito chi ha digiunato una volta, 2 volte alla settimana è morto. Non ho mai sentito questo. Al contrario, chi mangia troppo si rovina la salute, muore prima. Mi dicono, mi stanno dicendo all'orecchio che avrà il colesterolo alto. E altre cose ancora. Mentre chi digiuna, il corpo scarica il colesterolo che ha immagazzinato per i 2-3 giorni della settimana, il corpo lo spende nei giorni del digiuno. E Simeone aggiunge ancora che questo tuo figlio, a causa di questo tuo figlio, una spada ti trafiggerà l'anima. E questo è accaduto alla morte di Gesù. La spada ha trafitto effettivamente l'anima di Maria. E poi, per chiunque segue in verità Gesù Cristo, la spada deve trafiggere la sua anima. Fratelli e sorelle, questo Vangelo finisce così. Cioè, Simeone non ci promette felicità, oro, feste, benessere, salute che non si ammala mai, ricchezza. No! Simeone ci dice che noi che vogliamo che partorire Gesù nella nostra anima, noi che vogliamo donare Gesù al mondo, la spada trafiggerà la nostra anima. Prima o dopo la spada deve trafiggere la nostra anima.
È in questo martirio che noi guadagneremo la vita eterna. Ci mettiamo alla scuola del vecchio Simeone e alla scuola della Santissima Vergine Maria. Sia lodato Gesù Cristo. Sia lodato.